E qui siamo a Villa Sciarra, una delle ville di Roma, questo è l'edificio. Villa Sciarra. Chi ha visto il far dell'alba a Villa Sciarra sa anche come è fatto il paradiso. In sottofondo, a cordi di chitarra, suono di brezza che accarezza il viso. Storia di orti e nobili e sanarra, di dei, di sfingi e putti. All'improvviso, con rare essenze si fa un po' bizzarra e Roma le regala il suo sorriso. Pavoni che facevano la ruota, bianchi d'aspetto dentro una voliera, l'immagine nel cuore resta immota. Sebbene si appartenga a un'altra era, di Lauro e Bosso la leggenda nota, con Farnia e Ginko si fa storia vera. Perché ci sono anche a Villa Sciarra moltissime e rare qualità di piante.